cari amici buongiorno vi presento il sindaco di disperata filippo pisanelli come vedete molto triste perché il suo paese nel sud dell'italia del salento versa in pessime condizioni economiche sociali e culturali e lui stesso rischia di cadere dalla carica di primo cittadino per aiutarlo abbiamo pensato di fare un film su di lui e i suoi concittadini lanciamo un appello a coloro che ci volessero aiutare con qualsiasi tipo di contributo grazie edoardo aiutare questo film significa aiutare la comunità di disperata io come sindaco sarò lieto di dare la cittadinanza onoraria a chiunque vorrà aiutare questo glorioso e antico paese del salento ringraziamo in anticipo e vi salutiamo con amicizia e gratitudine now in english put my hat dear friends let me introduce you the major of disperata he is very sad because his town in the southern part of italy in puglia more precisely in salento the heel of boot of italy is in the poorest economic social and cultural condition and he himself risks to fall from his position as first citizen to help him we thought of making a film about him about him and the people of his village we launch an appeal to those who would like to help us with whatever type of contribution we thank you in advance goodbye friends from all over the world edoardo and gustavo alias the mayor filippo pisanelli of disperata goodbye goodbye